nella mia vecchia vita sei musica sei suono sei silenzio sei voce elevata nella quiete della mia età sei un tormento sei la pietra gettata nell'acqua piana per risvegliarvi l'onda la luce improvvisa nel buio hai portato nella mia vecchia vita il tuo sorriso fresco e sconfinato parole e sguardi aperti come se fossi il tuo maestro commento ma attenzione ti sei illusa io sono un uomo non sono un maestro immateriale